Innanzitutto benvenuti a questa catechesi. Questa catechesi si chiama L'uomo e la donna, parola e risposta nel disegno di Dio. Partirò da un altro principio, non solo dalla Sacra Scrittura, ma da uno che ha letto la Sacra Scrittura così di modo straordinario, che è un grande teologo, va bene? Lui si chiamava così, Hans Urs von Balthasar, che è un teologo già scomparso, ha scritto tantissimo, ma ha scritto un'altra che si chiama così, Teodrammatica. Sono 5 libri, 5 grossi libri, in cui lui guarda all'umanità e lui guarda all'umanità con uno sguardo in cui lui vede che tutta la storia dell'umanità è, a dire il vero, la storia di Dio e di Dio in rapporto con l'umanità. Allora lui vede che questa teodrammatica, il dramma che appartiene a questa storia di Dio, ci sono i personaggi del dramma. E là, arrivato al libro 3, lui parla pure della donna, del femminile, che si chiama il femminile come risposta. Ecco, leggendo questo piccolo saggio, 100 paginette, chi volesse leggerlo, sicuramente nella biblioteca del seminario può trovarlo. Lui arriva alla riflessione che finisce nella Chiesa. Ho voluto andare un poco più avanti per dalla Chiesa andare a voi, se mi permettete. Va bene? Allora una introduzione, dai, per cominciare bene. Ogni amore umano è riflesso di un amore più grande. Anche l'amore dell'uomo per la donna, l'uomo per i figli, la donna per i figli o dei figli tra di loro, di un amico per l'altro amico, è sempre il riflesso di un amore che è più grande. Nel cuore del mistero cristiano, von Balthasar scorge una drammatica relazione di parola e risposta. Tenete presente questa cosa, la porteremo per tutta la catechesi. Parola e risposta. Dio parla, l'umanità risponde. Il verbo si dona, la creatura, che cosa fa la creatura? Accoglie. Questo dinamismo attraversa tutta la storia della salvezza e trova la sua forma più alta nel binomio Cristo-Chiesa, l'ultimo binomio, non ci sarà un altro, Cristo-Chiesa. Ma già in principio nella creazione esso si manifesta nel binomio originario uomo e donna. Uomo e donna. Genesi 1, dai versetti 20 lì intorno, ma io voglio leggere soltanto il 27. Dice così: Dio creò l'uomo a sua immagine. A immagine di Dio lo creò, maschio e femmina lo creò. Bene, voglio sottolineare bene questo versetto per parlare di coppia in chiesa, almeno, no? In questa differenza si rivela la vocazione alla comunione. Guardate, l'uomo è chiamato a essere parola che chiama. La donna è la risposta che accoglie e compie. Ma entrambi partecipano dello stesso mistero. Non due mondi separati, bensì due modi complementari di dire Dio. Cominciamo leggendo Efesini, là dice la donna si sottometta al marito, il marito è il capo della donna, e allora già sempre che cominciamo di qua, la metà della squadra che è presente dice ma questo discorso, bene, possiamo fare come vogliono fare i cristiani che non accolgono la Bibbia, possiamo strappare questa pagina. Se lo facciamo adesso possiamo anche andare a casa. Però, anche se la strappo io,
non sono in grado di togliere dalla parola di Dio ciò che è parola di Dio, anche se qualcuno avrà provato a farlo così, non è arrivato a buon fine. Ma andiamo a vedere con un altro sguardo, andiamo a vedere perché esiste il essere il capo e il sottomettersi. E il sottomettersi è esattamente un servizio di schiavitù, di obbedienza cieca. Che cosa è? Questa sicuramente non lo è, no? Allora, il punto 2 della mia riflessione. I binomi della rivelazione. La scrittura è piena di polarità che non si oppongono, ma si completano. Von Balthasar mostra che la rivelazione divina procede sempre per dialogo. Una parola pronunciata, una risposta offerta. Così, lungo la storia della salvezza, ritroviamo questi binomi. Allora, prendiamo un poco tutto l'Antico Testamento e lo guardiamo. Non lo leggeremo tutto, state tranquilli. Il primo binomio è Adamo e Eva. Guardate un poco, andiamo un poco alla storia. Leggerò la Bibbia per voi, ma facciamo un poco con la fantasia, ok? Dio creò l'uomo e dice: uomo, vai e sottomette tutte le cose a te. Come l'uomo ha trovato un modo per sottomettere le cose a sé? Qual è la strada, la via? Dando un nome, bravo Giuseppe, ma tu già ormai sapevi. Ma è così, dare un nome alla cosa. Allora Adamo ha detto: ok, vado ad obbedire, c'è tutto questo giardino, sono solo. Anzi, lui non sapeva che era solo. La solitudine è una cosa che si scopre, no? È una cosa che tu ti accorgi che manca qualcosa, allora questo voto, ricorda, se è voto doveva esserci qualcosa, oppure qualcuno, e se doveva esserci qualcuno io sono solo. È una riflessione che nasce nella testa di Adamo. Lui guarda l'alberino e dice: tu ti chiamerai albero. Però che cosa manca? La risposta. L'albero non dice: Adamo, grazie, mi è piaciuta questa cosa. Albero è un buon nome. Ha guardato a quella cosa, stava camminando per il giardino, ha zoppicato, ha aperto un taglio così grande nel dito, dice: ecco, ti chiamerai pietra. E la pietra: ok, no, non fa così. Uccello, ti chiamerai uccello. Mucca, perché fai mu, allora mucca, no? Funziona solo in italiano questa. Perché da noi è vacca, perché la vacca da noi non fa va. No. Però le cose non rispondono. Un giorno lui guarda nell'acqua, vede un animale strano, ha un becco, chiama ornitorrinco. Quel giorno si è risvegliato un pochettino così. Sì, padre Fernando, non è andata così. Sappiamo che, ok, andiamo di incontro alla parola. I primi 11 capitoli della Genesi si chiamano capitoli esiologici. Non è la verità fattualmente, come noi diciamo della storia contemporaneamente, ma dice la verità. È un modo di spiegare la verità, ma non c'era uno seduto lì, cioè non c'era neanche la carta o la penna per scrivere. Dio non creò in uno dei giorni la carta e la penna, la libreria. Vai dal Giambra e tappili sta cosa. No. Allora, lui comincia a sentirsi in questa solitudine e riflette che la solitudine, cioè tutto ciò che lui domina, non rientra in sé. E ciò che non rientra non riempie. Lui non mi riempie. E allora il vuoto non si colma. Non è di queste coppie che sto parlando, è di una che ho trovato là, Pasargada. Allora Adamo ed Eva, la parola che nomina e la risposta che rende feconda la vita. Dio l'ha guardato, ha detto: vede, c'è Adamo che è solo, è tranquillo, non lo faccio passare una vita così tranquilla, lo devo trovare un problema. Allora, mentre lui... No, aspetta, la storia non era così.
Ah sì, lui ha guardato Adamo e ha detto, è solo Adamo. Allora io lo darò una risposta, cioè da adesso in poi tutto ciò che lui chiama darà una risposta. Allora lui si sveglia di mattina, si sveglia, c'era Eva. Eva, scrivete questa frase, dobbiamo fare una maglietta con questa frase, è bellissimo questo. Guarda la tua sposa, guarda la tua fidanzata, insomma. La donna è la risposta amorevole del cuore di Dio, cioè che viene dal di dentro del cuore di Dio, si dice endiartico alla solitudine dell'uomo. Allora questa signora, questa ragazza che è qui accanto a te, una ragazza a volte di 40, 50, 60 anni che sia, ma è la risposta dell'amore di Dio, nata nel cuore di Dio per la tua solitudine. Brava, che cosa merita? Un bacio, vero? Dale un bacio ad ora. Ecco, dice grazie perché tu hai colmato la mia solitudine, perché tu hai portato via la mia tristezza, dice. Ecco, dice anche la mia pace ogni tanto, vabbè, ma... Bravi. Bene, allora, Adamo comincia a chiamare le cose e le sottomette, ma l'unica capace di rendere feconda la parola di Adamo è Eva. Infatti, anche fisiologicamente, i giudei capivano un poco di una maniera limitata ancora questa idea, no? Che la vita era generata dove? E infatti si sviluppa così, no? Nel grembo della donna, nelle viscere. Infatti non sapevano che c'era la parola utero ancora, era un poco un tutt'uno in questa grammatica, tanto che l'amore di Dio misericordioso, Ramin, è un amore viscerale, ma è molto più uterino. Uterino? Possiamo anche giocare, se è viscerale è molto più uterale, no? Ma dopo abbiamo altre polarità, parola e risposta nella storia. Che cosa è più importante, prima di tutto? La parola o la risposta? La parola, giusto? La domanda è più importante della risposta, sì o no? Che cosa è più importante? Allora è la risposta è importante. Cioè, se tu ti metti a rispondere e nessuno ti ha fatto domande, uno ti metti nel manicomio. Quello va fuori testa. Con chi parla chi giù? No? Allora, la risposta è importante soltanto se esiste e una risposta, una domanda senza risposta è incompleta. Allora, la donna come risposta dell'amore di Dio colma questa domanda di senso, domanda di gioia, domanda di vita, domanda di avere uno accanto a sé. Ma noi guarderemo Esodo 3, se avete la Bibbia vicino, sarà all'inizio, versetto 2 e 3. Israele e la alleanza, il popolo che grida e Dio che risponde con la sua promessa. Esodo 2 a 3 e Deuteronomio 7 sono i brani, se poi volete guardare a casa. Là all'inizio del 3 dice così: mentre Mosè stava pascolando, visto che era in fiamma un rovetto, egli guardò ed ecco il rovetto. Allora Mosè pensò: voglio avvicinarmi da questo rovetto, sta cosa non si abbrucia. Il Signore vide che si era avvicinato per guardare e Dio gridò a lui: Mosè, eccomi, non avvicinarti oltre. Bene. Là al versetto 7 allora dice così il Signore: ho osservato la miseria del mio popolo in Egitto e ho udito il suo grito a causa dei suoi sovrintendenti. Conosco le sue sofferenze.
Sono sceso per liberarlo. Allora il grido del popolo che è schiavo e la risposta che è la alleanza. Se non mi sbaglio, da molto tempo non guardo questa parola, ma mi pare che alleanza si dice beriti. Beriti, la alleanza. Ecco, un'altra volta, il popolo che grida e Dio che viene in risposta, ma Lui sempre viene in risposta con un qualcos'altro. Che cosa Lui manda adesso? Lui manda la alleanza. Vedremo tante alleanze, no? Quella dell'arca di... Quanti animali Mosè ha messo nell'arca? Tutti no, non ha messo nessuno. Chi ha messo è stato Noè. Ah, bravi. Allora c'è l'alleanza con Noè, c'è l'alleanza con il primo patriarca, ci sarà l'alleanza del decalogo con Mosè. E allora è un Dio che viene in risposta. Io sarò il vostro Dio e voi sarete il mio popolo. Bene, passiamo avanti perché non possiamo stare qui tutta la giornata e andiamo a un ultimo binomio a cavallo, così, tra l'Antico e il Nuovo Testamento. Sarà Maria e il Verbo. Infatti anche Dio, per venire nel mondo, ha dovuto fare una domanda. Vai là, Gabriele, e dice a Maria: posso dal tuo grembo portare una vita che sarà la copiosa redenzione del mondo per l'umanità? Il mio proprio verbo è. E lei risponde. Che cosa risponde? Eccomi, fiati. Bene. La donna che accoglie e dice sì alla parola, con P maiuscolo allora, che si fa carne. Possiamo vedere in Luca 1, 26 a 38, Giovanni 1, il versetto 14 specificamente. Ma Cristo compie la redenzione, infatti profitto questa opportunità per dire: avete visto che il Papa ha girato un nuovo documento, una nota dottrinale per rispondere a delle domande che venivano messe a molto tempo riguardo a Maria Santissima, quando si usa il titolo di corredentrice e mediatrice di tutte le grazie. Allora c'è questa grande nota, no? Infatti è molto, perché molte diocesi da decenni presentavano questa domanda all'ufficio che è stato da Ratzinger, per esempio, no? Che è per la dottrina della fede. Allora, la nota è stata preparata per molti anni dalla dottrina della fede, ma porta con sé la firma e l'autorità di Papa Leone. Visto che molte persone hanno cominciato a farmi domande dopo che è uscita questa nota, andate a guardare su internet, Instagram e Facebook. Oggi ho messo 3 ore, quasi 4, per preparare un piccolo riassunto. Puoi passare con il dito, così sono 17 slide. Per dopo di leggere questo piccolo riassunto poter andare a leggere il testo e stare più tranquilli. Però non venire da me a dire no perché io sono d'accordo o non sono d'accordo. Non mi interessa. Il Papa ha detto per me basta, capito? Anche perché la struttura teologica è pronta, è completa, è perfetta, parte dai padri della Chiesa, è cristocentrica. Chi ci ha portato la redenzione? Cristo Gesù, nostro Signore. Ma era imperfetta la redenzione che Gesù ci ha portato? No. Se aveva bisogno di un supplementum extra? No, basta. Allora Maria è importante, collabora, ma a volte per dire corredentrice, mediatrice di tutte le grazie, serve sempre che si porti una didascalia, perché si deve spiegare bene questa cosa. E abitualmente, nella maggior parte delle volte, quando si usano queste espressioni,
si cade fuori di ciò che l'insegnamento bimillenario della Chiesa ci ha portato a credere. Se non sapete di che cosa si parla, lasciate fare ai teologi, al Papa. Cioè, non ci mettiamo noi, dopo una partita di calcio, attorno a 2 Coca-Cola e un piattino di panelle a dire cambiamo queste cose. No, la facciamo sul serio. Esiste una dottrina di dietro questa cosa. Non sei svegliata stamattina e hai detto che facciamo? Chiediamo a ChatGPT, no, capito? Tutto questo per dire, Gesù Cristo è la risposta alla sofferenza dell'umanità, come un giorno eravamo schiavi, come un giorno Adamo era solo, Gesù Cristo è la risposta. Però Gesù Cristo, almeno nella mia Bibbia, un giorno è asceso al cielo. Nella vostra c'è? Ok. E allora resta l'ultimo binomio teologico. Sempre di Baltasar stiamo parlando, ricordate? La risposta della donna, Teodrammatica, volume 3. Cristo e la Chiesa. Lo sposo che si dona, Cristo, e la sposa che risponde con la fede e l'amore. Possiamo vedere Efesini 5, abbiamo letto, e il libro di Apocalisse, capitolo 21, 22. Allora, per chiudere questo punto, ogni coppia umana è chiamata a rispecchiare nel suo piccolo questo stesso dinamismo trinitario e redentore, parola e risposta, dono e accoglienza, iniziativa e fecondità. Bene, un terzo punto. L'uomo e la donna, icona di una comunione. Usciamo adesso da tutti questi binomi e andiamo a questo binomio che è alla fine per il matrimonio quello che ci interessa, l'uomo e la donna. Nel disegno divino il maschile non è dominio e il femminile non è passività. Secondo Baltasar, l'uomo rappresenta la parola che chiama all'esistenza, mentre la donna è la risposta che rende piena la creazione. L'uomo è la parola che chiama, dice von Baltasar. La donna è la risposta che compie. È una citazione. La loro unione è dunque un dialogo ontologico, cioè il dialogo, questo verbale, anche là su WhatsApp, è importante. Non andate a letto con al di sopra di voi invece do piumone, come si chiama? Anche i risentimenti, i litigi. No, ma domani metto sale nel tuo caffè invece di zucchero, vedrai. No. Però è un dialogo ontologico, il rapporto tra l'uomo e la donna. Immaginate che per preparare bene la Santa Messa noi mettiamo la tovaglia, la viene stirata, ci sono le candele, c'è la croce, le ampoline vengono sempre lavate, c'è l'incenso, viene pagato caro addirittura questo incenso, per profumare. Prepariamo tutto per vivere il sacramento dell'Eucaristia, ma per vivere il sacramento matrimoniale, allora a volte lo viviamo così. Cioè la vostra stanza, la vostra camera nuziale, la vostra camera da letto, doveva essere il vostro altare, in cui il dialogo ontologico che porta vita alla fine, non è così. Viviamo bene il sacramento del matrimonio, si completa la plenitudine, è il momento in cui siete lì, nella vostra intimità. La camera da letto deve essere un posto bello, una fotografia da dove siamo partiti, abitualmente c'è la fotografia grande della coppia, c'è un rosario, in Brasile mettono questi rosari immensi, sai? C'è l'immagine, cioè è anche il luogo sacro della mia vita, perché il nostro rapporto è un dialogo ontologico. Il vostro rapporto, non il nostro. Le unioni è dunque un dialogo ontologico. Insieme rendono visibili
qualcosa del modo in cui Dio ama. Non solo l'uomo, ma anche la donna sono i volti di Dio. Un volto più misericordioso, un volto accogliente, un volto di sicurezza e forza. Un volto che educa i figli. Ricorda che Adamo dominava dando il nome? È solito dire che chi sceglie il nome è il papà. E esiste una ragione nel fare questo, perché l'uomo donando il nome al figlio lo sottomette a sé e sottomettendolo lo educa finché lui andrà a chiamare qualcun'altra. Infatti vai e la prima cosa che fa prima di uscire di casa è dice alla fidanzata: mi vuoi sposare? Andare a vivere insieme non è una vocazione a coabitazione. Non è questo. No, padre, anticipiamo, tanto ci sposeremo tra 1 anno o 2, andremo a vivere insieme. No, ma non è questa la questione. Per risparmiarci un poco nei soldi, nella bolletta. Ecco, se cominciamo a regolare la nostra vita economicamente, siamo fregati. L'amore sponsale è la drammatizzazione quotidiana di questo scambio eterno, l'iniziativa e la reciprocità. Che parola difficile questa. La forza, la tenerezza, il dare e il ricevere, che diventano un solo corpo. Bene, allora, se siamo una icona di comunione, il quarto punto è che dal binomio uomo-donna dobbiamo passare al binomio sponsale. Fin qui ci siamo? Il matrimonio cristiano è molto diverso del matrimonio che abbiamo visto in tutte le culture e le forme di società di organizzarsi. Anche là esisteva una sorta di rituale in cui almeno un uomo e una donna andavano a vivere insieme, ok. Però ricordate, noi cattolici non veniamo da una religione naturale, come cercano di fare tanti sociologi o falsi teologi ostinati in questa roba qua. La nostra è una fede che parte da una religione rivelata. Non siamo arrivati al consenso di che. No, Dio ha detto di sé: ecco, io sono il figlio, c'è un padre e c'è anche l'altro, il Paraclito, il Consolatore, lo Spirito Santo, e voi siete figli quando venite battezzati in questa stessa Trinità, e nel mio corpo trovate la forza, la redenzione. Vi lascio anche i sacramenti della guarigione, i ministri che vi guideranno. Ecco, lui ha detto chi è il Padre, cos'è il regno di Dio. Ripetutamente nella liturgia proclamiamo il Vangelo e cerchiamo di spiegarlo. È da qui che parte il matrimonio, va bene? E per questo è importante prepararsi. Padre, ma ho visto che nella diocesi il corso prematrimoniale che è di 18 incontri, ma guarda che per farsi prete io ho studiato 12 anni, per farsi prete si studia 10, 9, 8 anni, non è poco. E anche lì non siamo preti perfetti, sempre, anche perché ci portiamo anche la nostra personalità, la nostra natura dentro. Il matrimonio cristiano è la sintesi sacramentale di tutti i binomi della salvezza, nell'uomo e nella donna, che si donano reciprocamente. La Chiesa contempla l'icona di Cristo e della sua sposa. Efesini 5,32 abbiamo letto: questo mistero è grande, e lo dico in riferimento a Cristo e alla Chiesa. Nel matrimonio l'uomo diventa parola che promette fedeltà, la donna diventa risposta che conferma e custodisce. Noi abbiamo una bellissima coppia venendo di là verso qua, nella quarta composizione di sedie, che si sposeranno sabato alle 16. Vedi, sono qui a prepararsi.
Bene, nel matrimonio l'uomo diventa parola che promette fedeltà, la donna diventa risposta che conferma e custodisce, e il prete vi chiederà questa cosa. Anzi, anticamente la benedizione era rivolta alla donna, poi abbiamo messo il maschio di mezzo a questa preghiera perché lui diceva: che fai? Prega solo per lei. Ma perché? Perché esiste la figura, l'icona del sacramento del matrimonio, che è la figura di Cristo e dell'umanità. Ma entrambi, uniti nello Spirito, si trasformano in una sola voce, che proclama la verità del Vangelo, con la lingua dell'amore. Bellissimo, vero? La lingua dell'amore. L'amore sponsale, vissuto nella grazia, è chiamato a essere trasparenza di Dio nel mondo. Quando un marito ama sua moglie come Cristo ama la Chiesa e la moglie risponde con la stessa disponibilità di Maria, nasce un piccolo sacramento del cosmo. Una liturgia quotidiana dove Dio si manifesta. Perciò non si può dire: sì, noi ci siamo sposati, però non siamo così aperti alla vita. E poi, guardate, essere aperti alla vita non significa che dovete avere 20 figli. Dovete permettere che Dio mandi i figli nella misura in cui il suo disegno santificatore, è così che si dice, desidera. Va bene? No, noi siamo aperti alla vita, ma siamo aperti alla vita, avremo 3, però prima accattare a macchina, finire di pagare la rata della casa, poi ci trasferiamo in campagna, quando metto il riscaldamento lì, faccio la piscina, allora faremo il primo. Abbiamo pensato per 2035 questo. Però io sono aperto all'amore di Dio. Ma quale? Questo non è essere aperto alla vita, scusatemi. E poi usare i mezzi contraccettivi molto di più. Ah, però padre, tu non sai quanto costa un figlio. I miei nonni avevano 11, 12, campavano, no? E io dico questa cosa, ma non riesco a convincere i miei. Un piccolo sacramento del cosmo, una liturgia quotidiana dove Dio si manifesta. Guarda quanto è bella questa cosa. Come tu vuoi che l'amore di Dio sia per te, uomo, sei fregato, ormai hai promesso. È così, devi essere per la tua sposa. No, padre, ma è che ogni tanto io perco la pazienza. Sì, ma se Dio perdesse la pazienza con l'umanità, come saremmo finiti? Una volta mi pare che si è arrabbiato un poco là nella Genesi 6, ha detto: mi sono pentito di creare l'uomo e la donna, riempiamo con acqua e partiamo dal zero. Dal zero no, da Mosè, no? Da Noè. Però si è pentito, si parla un poco della conversione di Dio in questo versetto, non lo farò più questa cosa, ha detto. Allora, l'uomo deve amare così, fino a dare la vita. E dà la vita, non deve essere un martirio di sangue, ma quante volte l'uomo arriva a casa stanco, con 1000 problemi. Allora io dico una cosa alle spose: anche se l'uomo condivide, siamo così, perché anche noi che non siamo sposati siamo così. Noi non diciamo mai tutto ciò che capita con noi, perché non serve dire. Va bene? Fa parte della natura dell'uomo proteggerti, proteggere, riguardarti dalle sofferenze. Si condivide, si vede, ma ogni tanto un uomo arriva dall'altro e dice: ehi, come va? L'uomo risponde: va tutto bene. Ecco, l'altro dice: ti capisco amico, perché ogni tanto con me va tutto bene pure. Beh, finiamo, dai. Viviamo un tempo, i rischi e le promesse si chiama a questo punto. Viviamo in un tempo in cui i binomi vengono separati. Uomo senza una donna diventa parola che non trova eco. La donna senza l'uomo diventa risposta senza chiamata. L'individualismo, la paura dell'impegno, l'ideologia del tutto è uguale, disgregano la bellezza della reciprocità. È bello essere reciproci.
Anzi, in un matrimonio, abitualmente il matrimonio azzeccato, quello che va liscio, tu vedi, uno parla, l'altro ascolta. E nella natura è così. Uno apre, l'altro passa chiudendo, no? Uno sporca, l'altro pulisce. E non sempre è l'uomo e la donna. Non vuol dire. Uno vuole giallo, l'altro vuole rosso. Uno vuole la luce questa, l'altro vuole... Uno apre la finestra, l'altro dice chiudi che c'è a corrente. No? Siamo diversi, ma ok. Vai bene così. Uno dice mi piace la pasta bianca, l'altro dice mi piace con pomodoro. Ma l'amore vero, illuminato dalla fede, non cancella la differenza, la trasfigura. Il matrimonio non è fusione. Attenzione. Il matrimonio non è una fusione, ma comunione. Non annulla le differenze, ma le orienta al dono. Ogni crisi, ogni fatica può diventare occasione di purificazione, se il centro resta Cristo, parola eterna e verità vivente. Tu non ti sei sposato, Giuseppe, non ti sei sposato con Maria, perché Maria era la donna più bella del mondo, la più ricca del mondo, quella più simpatica al mondo, che cucinava la miglior pasta al mondo. No, e tu non ti sei trovato il Giuseppe perché era il più bello, il più simpatico, no? Ma quando vai davanti all'altare tu dici, non ho conosciuto tutti gli uomini del mondo. Cioè, non è che tu dici, ma questo è il senso della cosa, non eri il più bello, il più ricco, ma io scelgo te. E domani mattina, quando io apro gli occhi, la prima cosa che vedo è, sei tu, ti guardo negli occhi e dico, io scelgo te un'altra volta. E fra 20 anni, 25 anni, 40 anni, di più? Abbiamo di più? Ecco. Io ti guardo negli occhi e dico, la nostra storia non è andata liscia come avevamo pensato, c'era la rosa, però una rosa per 25 spini dopo, no? E ci sono state le gioie, ci sono state le sofferenze, c'è la gravità che viene, ci fa crescere la pancia, ci mette le rughe, ci fa chiarire i capelli oppure non arrivano a chiarire, vero? Capita, ma tu guarda l'altro. Tu guarda la tua sposa e dice, io continuo a scegliere te. E tu guarda tuo marito e dice, io scelgo te ancora oggi. E se viene un altro più bello, ma io ho scelto te e continuo a scegliere te. Non è una fusione, è una comunione della nostra realtà, non della nostra perfezione. Prima sì, quando eravamo fidanzati, volevamo sembrare perfetti. Ma poco a poco andiamo a scamare questa cosa e scopriamo che siamo reali, che è molto più importante. Dio non ha amato e ha redento l'umanità perché l'umanità era perfetta, tutt'altro era, ma l'ha amato perché l'ha eletta. È una elezione, è una comunione, non è una fusione. Ok? Non è un'azienda il matrimonio. Per finire, dice grazie a Dio. L'uomo e la donna come segno sacramentale. Nel pensiero di von Balthasar, la polarità maschile e femminile è figura della rivelazione stessa. Il verbo è la parola che si dona, maschile, e la Chiesa è la risposta che accoglie, femminile. Il matrimonio dunque partecipa di questa logica teodrammatica. L'amore coniugale diventa segno efficace della comunione tra Dio e l'umanità. Quando giunse la pienezza del tempo, Dio mandò il suo figlio nato da donna, Galata 4:4. Il nato da donna non è un dettaglio biologico, ma teologico. L'amore divino non entra nel mondo se non attraverso la risposta di una donna. E così anche nel matrimonio, ogni grazia passa attraverso la risposta libera e reciproca degli sposi. Allora, a conclusione, noi abbiamo una verità
dell'amore. Il matrimonio cristiano è quindi l'ultimo anello di una lunga catena di binomi, parola-risposta, maschio-femmina, Cristo-Chiesa. Ogni coppia che vive il proprio amore in Dio partecipa di questa stessa logica drammatica, dove la vita diventa dialogo, il dialogo diventa salvezza. Essere sposi cristiani significa essere segno visibile dell'amore invisibile di Dio, nel loro sì, nel vostro sì, pronunciato davanti all'altare. Gli sposi ripetono il fiat di Maria e il dono totale di Cristo. Allora, se volete ripensare, avete fino a sabato a voi due. È per questo che la Chiesa osanna il matrimonio come piccolo sacramento del mondo. Là dove due si amano nella verità, il Verbo continua a farsi carne. L'amore è forte come la morte, dice Cantici 8:6. Non è bene che l'uomo sia solo, Genesi 2:18. Dio ha pensato l'uomo e la donna, non per restare isolati. Se state isolati, stasera cercate di dialogare, rispondere, prende l'iniziativa uno di voi due, per essere insieme risposta al suo amore e continuazione della sua creazione. Amen. Allora, io presenterò a voi delle domande. Chi volesse rispondere, però non un monologo, il monologo l'ho fatto io già,